In occasione del 150° anniversario del Corpo degli Alpini, fondato nel 1872, le truppe alpine dell'esercito e l'Associazione Nazionale Alpini hanno deciso di correre una leggendaria staffetta. Un percorso di 1500 km, un itinerario di 23 tappe che collega le Alpi Marittime a quelle Giulie, passando per l'Appennino abruzzese, con lo scopo di attraversare alcune località significative della storia delle Penne Nere. Partita lo scorso 6 giugno a Ventimiglia, la staffetta del 150° arriverà a Trieste il 2 luglio. Non poteva certo mancare una tappa nella città della vittoria. Martedì 28 giugno, la fiaccola della pace è arrivata a Vittorio Veneto. Alla casa natale di Alessandro Tandura. Alessandro Tandura nasce a Vittorio Veneto nel 1893, inizia come militare nel 10° Reggimento Fanteria Re, poi cambia altri reparti, ma ottiene il trasferimento nel Corpo degli Arditi con il 20° Reparto d'assalto. Nel 1918 gli viene proposta una cosa particolare: ti va di andare a trovare i tuoi familiari, la tua amorosa Vittorio Veneto, lo farai raggiungendola usando una cosa nuova che si chiama paracadute. Tandura accetta questa azione e in una notte del mese di agosto, partendo da un aeroporto di Vicenza, raggiunge queste zone e si fa paracadutare. Alessandro Tandura iniziò questa attività di spionaggio attraverso questa sua azione eroica, per la quale gli fu conferita la medaglia d'oro. Aspetta, attenti! In memoria di Alessandro Tandura, primo paracadutista al mondo in conflitto. Siamo nella casa dove visse per molti anni Camillo De Carlo, medaglia d'oro al valor militare 1915-1918. Nella prima guerra mondiale condusse un'attività di spionaggio. In questo edificio erano collocati i reparti militari e quindi le persone che erano le ragazze, le donne, erano a servizio e quindi avevano la possibilità di capire i segreti perché andavano a curiosare nelle carte mentre facevano le pulizie. Quindi Camillo De Carlo attivò questa azione di spionaggio che gli consentì di ottenere anche lui la medaglia d'oro al valore militare. Poi, finita la guerra,
iniziò un'azione di diplomatico internazionale e morì in questo luogo nel 1968. Medaglia d'oro al valor militare 1915-1918. Chiesa di San Giuseppe, un edificio non più in uso da molti anni. Nel 2011 la sezione alpini di Vittorio Veneto pensò che questo luogo potesse diventare un luogo di memoria e ideò il progetto di trasformarlo in sacrario, coinvolgendo non solo gli alpini ma tutte le associazioni combattentistiche d'arma della città, che si costituirono in consulta e da allora ebbero in comodato d'uso dalla parrocchia la titolarità di questo edificio. In questo edificio sono state collocate le bandiere storiche delle associazioni d'arma che erano conservate nelle varie sedi o dimenticate e qui trovano di nuovo visibilità. Sono collocati i simboli delle sezioni delle associazioni Cavalieri di Vittorio Veneto, costituita da tutti i combattenti della Prima Guerra Mondiale che vennero insigniti di questa onorificenza. Con essi anche il grande gonfalone che l'associazione ha riproposto in questi ultimi periodi, rinnovando anche lo statuto associativo. Staffetta attenti! O Signore Dio, nostro Padre, che soffri per le discordie fra gli uomini e ti addolori per la loro fragilità, noi, caduti di ogni guerra e di ogni esercito, ti rivolgiamo con la voce di vivi la preghiera che nasce dal nostro sacrificio. Siamo arrivati in largo Giovanni Bortolotto, medaglia d'oro e valor militare a Giovanni Bortolotto intitolata la sezione artiglieri di Vittorio Veneto, qui rappresentata da Suo Vessillo e dal Presidente. Fu insignito della medaglia d'oro e valor militare alla memoria per il coraggio dimostrato in combattimento durante la seconda battaglia difensiva del Don. Era esempio superbo di sprezzo del pericolo e senso del dovere. Benché ferito un braccio, sostituiva il puntatore caduto e nonostante il martellante fuoco avversario che stroncava altri due serventi,
falciava dapprima col fuoco il nemico incalzante e poi contrassaltava con bombe a mano, riuscendo a respingerlo. Ora siamo giunti in Piazza del Popolo, dinanzi al monumento ai caduti, opera dello scultore Augusto Müller, inaugurato nel 1968 in occasione delle celebrazioni per il 50° anniversario della vittoria. Dinanzi a questo monumento renderemo l'onore ai caduti. Fischietto, atte! Presentat, arma! Onori ai caduti! Fischietto, Ian, Ar! Fischietto, Ring, posto! Prego le autorità di riguadagnare la punizione. Grazie. A mai la bandiera!
Il 30 ottobre i primi soldati, gli arditi, entrarono in città, ma raggiunsero questo luogo e qui trovarono questa statua, trovarono la fontana di acqua, trovarono i primi segni di una vita normale, perché la città di Vittorio Veneto non era una città di frontiera, di fronte di guerra da combattimento, era città da comandi, quindi qui non c'erano le tragedie e le distruzioni delle città al fronte. Quindi arrivarono in questo luogo e diventò simbolico per loro abbeverarsi a questa fontana che noi cittadini di Vittorio Veneto la onoriamo per il simbolo che essa rappresenta. Chiediamo alle rappresentanze di accomodarsi nella sala degli eroi al primo piano, perché è il luogo significativo dove verranno resi gli onori ai caduti. C'è una sala dove in una grande lapide di marmo sono incisi i nomi di tutti i soldati di Vittorio Veneto deceduti nella Prima Guerra Mondiale. Buonasera a tutti. Porgo il saluto della sezione ANA di Vittorio Veneto, il benvenuto e una sentita gratitudine a voi tutti, in particolare autorità civili, militari, religiose, rappresentanti delle istituzioni ai vari livelli, associazioni combattentistiche ed arma, cittadinanza vittoriese, alpini in servizio ed alpini in congedo. Ecco, mi sia consentito
un breve saluto ad alcune figure che sono rappresentative di quanto oggi è qui rappresentato, ovvero al vice sindaco Gianluca Posocco, in rappresentanza del sindaco che è assente, a Sua Eccellenza il Vescovo Corrado Pozziolo, al tenente colonnello Massimo Iuliano del 7° Reggimento Alpini, in rappresentanza del comandante colonnello Carli, in servizio altrove di ordine pubblico, e poi la consigliera regionale Sonia Brescaccin, in rappresentanza della Regione del Veneto. Il saluto ufficiale della nostra associazione lo porterà poi il consigliere nazionale Carlo Balestra. Siamo qui, come già detto, nell'ambito della celebrazione dei 150 anni di costituzione del Corpo degli Alpini, 15 ottobre 1872. Abbiamo accolto, come detto, la staffetta da Ventimiglia a Trieste, un percorso lungo 23 tappe attraverso i luoghi simbolo della nostra storia alpina e della nostra storia patria. È la fiaccola della memoria, della tradizione alpina, copia di quella che è salita alla campana di Rovereto nella Dunata Nazionale del 2018, recante il simbolo della pace, la colomba. Oggi qui si è conclusa la 19ª tappa, la Pieve di Cadore Vittorio Veneto, portata la fiaccola dagli alpini in servizio del 7° Reggimento Alpini che ha sede a Belluno e scortata dai nostri alpini in congedo. Domani ripartirà da Conegliano. Un saluto grato anche ai colleghi presidenti delle sezioni trevigiane, con i quali abbiamo fatto la grande adunata del Piave, ed anche alla presidenza della sezione di Belluno che sono qui con i loro vessilli. Siamo in Vittorio Veneto, la città della vittoria, ricordiamo 4 novembre 1918, ma divenuta anche la città della pace. Ricordo tutti gli eventi, tanti eventi che abbiamo celebrato nel centenario 2018, tra cui anche il nostro grande raduno di Triveneto. Siamo in piazza Giovanni Paolo I. Roldano ci ha descritto prima bene il luogo, quello storico in cui ci troviamo ora, nella loggia del Sansovino, sotto l'aula civica, ma siamo anche davanti alla cattedrale di Ceneda. Questa è una sede prestigiosa, sede vescovile, è la sede dove ci ha guidato il già Papa Luciani, indimenticato, che sarà beato a breve, a pochi mesi da noi. Quindi uniamo in questo luogo la nostra storia, la nostra memoria storica, civica, ma anche qui coltiviamo la nostra bimillenaria civiltà cristiana. Ecco allora, Eccellenza, che grati della sua presenza le chiederemo poi anche un saluto alla fine di questa cerimonia e anche invochiamo tramite suo la benedizione su tutti noi e sul mondo intero. Pace dunque è il tema fondante e, tornando alla fiaccola, alla colomba, pace di cui tutti abbiamo grande bisogno, soprattutto in questi giorni in cui aspra è tornata intorno a noi la guerra, con tutta la sua drammaticità. Parliamo quindi di dolore, di morte, di distruzione, di miseria, di povertà, di divisione e di tanto odio. Ecco allora il mio augurio a tutti noi, al mondo intero, che il fuoco ed il calore di questa fiamma tocchino il nostro animo, riscaldino i nostri cuori e ravvivino i valori in cui crediamo e che professiamo: la fratellanza, la solidarietà, la civile convivenza tra i popoli. Insomma, in un termine unico, la pace. Grazie. Prende la parola il vice sindaco di Vittorio Veneto Gianluca Posocco. Buonasera a tutti.
150 anni fa, il 15 ottobre 1872, con la firma del Regio Decreto 1056, apposta da Vittorio Emanuele II nella città di Napoli, nascevano le prime 15 compagnie alpine. Le Penne Nere, create per la difesa dei valichi montani, avrebbero arruolato i propri uomini nelle vallate, fra giovani pratichi dei luoghi e abituati alla durezza della vita in quota. La comunanza di origine e di intenti nella difesa della propria terra conferirono agli alpini uno spirito di corpo invidiato da tutti. Oggi diamo il benvenuto a Vittorio Veneto alla staffetta che, per celebrare i 150 anni della nascita del corpo, è partita lo scorso 6 giugno da Ventimiglia e il prossimo 2 luglio raggiungerà Trieste per collegare idealmente le Alpi Marittime a quelle Giulie. La tappa vittoriese è una delle 23 nelle quali si è articolato questo vero e proprio percorso della memoria, che si snoda attraverso luoghi cari alle Penne Nere e che oggi ha condotto gli atleti e la fiaccola che portano qui, nella città che diede il nome all'ultima battaglia della Grande Guerra combattuta sul fronte italiano, quella che segnò la fine del conflitto e il ritorno della pace. Il tutto nel solco di uno spirito di corpo che, passato attraverso 2 guerre mondiali, tante missioni internazionali e interventi di protezione civile, sopravvive inalterato da quei giorni lontani, accompagnato da una volontà di servire il Paese, oggi soprattutto in pace, che si concretizza in migliaia di ore di lavoro offerte all'Associazione Nazionale Alpini a vantaggio della protezione civile, delle istituzioni locali e dei più sfortunati. Nella storia militare d'Italia, Vittorio Veneto occupa un posto speciale anche per aver ospitato il quartier generale del V Corpo d'Armata, la grande unità dell'esercito con reparti in Lombardia, Emilia-Romagna, Veneto, Trentino-Alto Adige e Friuli-Venezia Giulia, cui competeva la difesa del nord del paese durante gli anni della guerra fredda. Attivo dal 1952 al 1997, fu poi sostituito dal primo comando Forze Operative Nord, sciolto infine nel 2013. A nome dell'amministrazione comunale di Vittorio Veneto rivolgo a tutti voi il mio più caloroso benvenuto e un sentito ringraziamento per l'impegno di tutti coloro i quali, in servizio attivo e non, appartengono al Corpo degli Alpini. Prende la parola il consigliere regionale e presidente della Quinta Commissione Sonia Brescacin, che porge i saluti del presidente della Regione del Veneto. Buonasera a tutti. È molto importante essere oggi presenti in questa giornata e poter presenziare le celebrazioni della 19ª tappa Pieve di Cadore Vittorio Veneto della staffetta alpina Ventimiglia-Trieste. E vi ringraziamo e vi porgo anche il saluto del Consiglio regionale del Veneto e anche il mio personale. Vi ringraziamo davvero molto per l'organizzazione di questo momento che ha una valenza significativa molto importante e molto attuale anche nel contesto storico che stiamo vivendo. Commemorare i 150 anni del Corpo degli Alpini in questo periodo ha una valenza significativa per noi come persone, ma per noi come comunità, per noi come Paese, molto importante, perché i valori che da sempre voi portate, che da sempre voi trasmettete insieme con tutta la comunità, tra questi certamente vi è quello della pace. E questo valore, questo principio fondamentale, questo valore importante della pace oggi con un brusio di fondo di quello che sta avvenendo nel mondo purtroppo assume un significato assolutamente importante da ricordarci in modo significativo. Da sempre come Penne Nere siete una parte integrante della storia e una presenza fondamentale per la nostra identità e quindi vi ringraziamo anche per un altro impegno che portate avanti, di essere i custodi della memoria di pezzi significativi di storia del nostro Paese e delle nostre comunità. Ma poiché voi siete anche da sempre impegnati, guardate nell'attualità ma anche guardate al futuro, ecco, noi siamo garanti e siamo contenti di essere vicini alle Penne Nere e vi ringraziamo davvero per quello che voi portate avanti sia concretamente sia anche come trasmissione di valori, perché guardare al futuro lo si fa in modo più importante e con maggior qualità sapendo
sapendo sempre da dove veniamo, per evitare di dover rivivere cose del passato che vogliamo assolutamente non dimenticare, ma anche non dover riportare e rivivere. E quindi davvero grazie e un complimento a tutti per l'organizzazione di questa giornata e un arrivederci certamente ai prossimi momenti celebrativi che vi vedranno protagonisti insieme con le comunità anche civili e anche con la Regione. Buona giornata a tutti. Prende la parola il consigliere nazionale dell'ANA, Carlo Balestra. Buonasera a tutti voi. È un vero piacere per me portare il saluto del nostro Presidente nazionale Sebastiano Favero, ma anche di tutto il direttivo nazionale. Un cordiale saluto al signor Vice Sindaco che rappresenta la città di Vittorio Veneto e che ci ha accolto in modo caloroso. Un saluto anche agli altri sindaci, rappresentanti delle comunità, e questo fa piacere vedere che le istituzioni dei comuni sono presenti in queste manifestazioni facendoci sentire il loro calore, la loro rappresentanza che è molto significativa. Un benvenuto al colonnello Giuliano che rappresenta il 7° Reggimento Alpini e soprattutto a Sua Eccellenza il Vescovo, che oggi ci darà anche una benedizione che spero che sia una benedizione veramente di buon auspicio per la pace, come diceva il Presidente Introvigne. Grazie Presidente Introvigne, grazie sezione di Vittorio Veneto per ciò che avete fatto oggi, per quello che rappresentate, una sezione che all'interno della nostra associazione è molto considerata per quello che sa portare avanti, per i valori che sa portare avanti. Una riflessione prima di chiudere la voglio fare nell'aver ascoltato il pensiero del vostro Presidente e anche del consigliere regionale. Si parla di pace. La pace si conquista con i simboli, con i valori. I simboli li avete vissuti poc'anzi voi della staffetta di sopra, quando davanti a quella lapide con quei centinaia di nomi di caduti fa capire che il simbolo è una traccia per la pace, nel senso che quando si ricordano le guerre e i caduti dovremmo sempre aver presente i dolori che hanno causato le guerre e quindi veramente portare il messaggio della pace. E io spero che la benedizione del Vescovo sia di auspicio, come dicevo prima, perché ha un significato simbolico importante. Poi i valori. Voi rappresentate i valori dell'associazione. L'associazione in Italia porta avanti i valori, tradizioni, storia, cultura di questa nazione, che è fondamentale, ed è importante che voi siate partiti da Ventimiglia per arrivare a Trieste in un filo verde, non un filo rouge, un filo verde che è il colore della nostra associazione, che sa unire quelli che sono i significati più profondi e i contenuti più importanti di quello che è l'Associazione Nazionale Alpini. E permettetemi, io quando guardo i vostri volti vedo un'Italia pulita, vedo un'Italia che partecipa, un'Italia che sa stare unita con i valori che dicevo prima, con i valori che diceva il consigliere regionale, con i valori che diceva il nostro presidente di sezione Francesco Introvigne. Allora io vi auguro di proseguire con la staffetta fino a Trieste, partendo da questa città, una tappa che ricorda la vittoria della Prima Guerra Mondiale, ma anche arrivare a Trieste, dove si concludeva la Prima Guerra Mondiale liberando la città dall'impero asburgico. Quindi grazie ancora, mantenetevi così, con la faccia pulita. Sono certo che l'Italia ha bisogno di voi, di tutti noi, dei nostri rappresentanti istituzionali. Viva l'Italia, viva gli alpini!
chiediamo a Sua Eccellenza il Vescovo Corrado Pizziolo di condurci in un momento di riflessione. Quando l'amico Francesco mi ha invitato, ho accettato volentieri, perché, come diceva chi mi ha preceduto, gli alpini rappresentano un volto bello, un volto pulito, molto, diciamo, degno del nostro popolo. E pensavo, come ha ricordato sempre quello che mi ha preceduto, che i simboli con cui abbiamo vissuto questo momento, avete vissuto questo momento, sono molto significativi. Anzitutto la staffetta, per dire che la pace è un percorso, non si fa tutto su un colpo, ed è un percorso impegnativo, faticoso, ed è un percorso fatto insieme, nessuno può costruire la pace da soli. Già questo vostro correre, camminare insieme, questa staffetta, è un simbolo che dice le caratteristiche della pace. Poi quella fiaccola che avete portato, che ricorda, a me è fatto venire in mente immediatamente la fiaccola delle Olimpiadi, un altro evento di pace, di fraternità, di comunione, di ricerca di dialogo, anche se non sempre riesce ad esserlo pienamente, però nella sua volontà ricorda proprio questo. Quindi c'è un'analogia, una fiaccola che rappresenta uno strumento per illuminare, per riscaldare, per suscitare un incendio, che non sia un incendio di guerra, ma un incendio di pace, un incendio di fraternità, un incendio, diciamo, di comunione fra i popoli, di fraternità. E la benedizione, che è un altro evento, che è un simbolo, perché di fronte a questi impegni sentiamo di aver bisogno di qualcosa di più grande che ci sostiene, che ci motiva, che ci fa lottare e sperare al di là delle fatiche e degli scoraggiamenti e dei fatti che sembrano smentire e contraddire questo desiderio, come quella della guerra a cui stiamo purtroppo assistendo. Il Signore è più grande anche di ogni male e noi non dobbiamo stancarci di chiedere il suo aiuto, la sua protezione, come ora facciamo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Il Signore sia con voi. Preghiamo. Benedici, o Signore, questa fiaccola, simbolo di pace e di concordia. Fa che ovunque essa passerà possano crescere il desiderio di riconciliazione e di fraternità. Fa che questi giovani, anziani o adulti che la portano, diventino, dovunque vivono, costruttori di fraternità e di pace per Cristo nostro Signore. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Benediciamo il Signore. Grazie della vostra attenzione e della vostra partecipazione. Signore e signori alpini, autorità, la cerimonia si avvia alla conclusione. Oggi si conclude la 19ª tappa a cura del 7° Reggimento Alpini. Domani inizierà la 20ª tappa a cura del 3° Reggimento Artiglieria Terrestre e da Montagna, che partirà da Conegliano in mattinata. Giovedì, domani la tappa raggiungerà Tolmezzo, giovedì Remanzacco Gemona, venerdì Venzone Udine e sabato Udine Trieste, compiendo quindi il percorso programmato. Per tutti un angolo di ristoro a fianco della piazza,
un arrivederci a tutti e un grazie per la vostra partecipazione. Buonasera.